Più che bello che sei La tua bimba chi ha anni? Dieci Ok, è il nostro futuro, è il nostro bimbi, preziosa Quindi, occhio che vi vede il pilota, se vi vede applaudire, fatemi vedere che applaudite Fatemi vedere, lui fa numeri ancora più esaltanti Guarda come brutalizza le gomme che vengono...